Siamo qui nella farmacia centrale I gruppi fanno folla e portano in buon anno alle famiglie, ai commercianti Al padroco come si diceva una volta Vedete quanta gente Questi gruppi di sarrati Così si chiamano Aspetta che devono suonare Aspetta Nome del padrone? Mino Vai! Mino Mino Viva la Piaia! Amore e buon anno! Amore e buon anno dai sarracini! Al Hei! E like risaggio! Abbore e buon anno! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.